E' un'altra cosa. Ho sognato di essere un cervo. Avevo molta fame. Anche il mio compagno era lì. Ho bevuto in un ruscello. Eri un animale nel tuo sogno. Io sono Andrew, il direttore finanziario. Maria Rax, ispettore controllo qualità. Vuole trovarsi un uomo, dottoressa? Hai per caso un dopobarba che sia buono? Certo. Vorrei sapere qual è il vostro giochino privato. Dimmi assolutamente che cosa avete sognato in realtà l'altra notte. Io credo che tu sia una meraviglia. Non riesco a crederci. Che c'è? Vuoi rimorchiare? È il contatto fisico che crea in te dei problemi e delle inibizioni? Sì. Allora esercitati su questo. Credi che io sia così sciocco da farmi prendere in giro da te? Mi sento morire perché ti amo immensamente. Anche io ti amo immensamente. Anche io ti amo nessuno.